Vai porcaro, saldo! Sente! Oh, stretti! Faccia un'altra, la vuoi mettere? Saldo! Saldo! Oh, guardiamo! Oh, no! Oh, stretti! Stretti, non zattate! Oh, stretti! Catania! Catania! Centa due! Cosa! Arbitro cambio! Sei pronto a informe! Cioè, noi eravamo questi padroni, facciamo agliere, perché se no cagesse ognuno fanno chiudere! Domani! Senza vedere mi dico... Ah? Cosa direi veramente? Ah, che ricordo! esce il e lei entra il nome ah mi scusi prego si accomodi non è l'acqua non è l'acqua non è l'acqua non è l'acqua